What does Zen say about our relation with death, especially for the, our beloved that have passed away? Death? Yeah. The death of our beloved ones. Life and death is one of the fascicles of Shobo Genzo. Vita e morte è una delle dei primi capitoli dello Shobo Genzo. And he said to clarify, to clearly see life and death is vital matter for all Buddhists. E lì c'è scritto chiarificare, veramente vedere che cos'è vita e morte è il punto cruciale per ogni buddista. That means to see impermanence. Questo vuol dire vedere l'impermanenza. You know, impermanence is one of the most important teaching in Buddhism, in any Buddhism. E l'impermanenza è uno degli insegnamenti più importanti in qualsiasi forma di buddismo. And the matter of life and death is really close to ourselves. E la faccenda di vita e morte è quello che ci riguarda più da vicino. When we see impermanence, that means we are dying. Quando ci siamo di fronte all'impermanenza, e vuol dire noi stiamo morendo, we must be serious. Dobbiamo essere seri. We cannot escape from that reality. Non possiamo fuggire da quella realtà. But what he said, I mean Dogen said about life and death is, you know, in Buddhism, as a Buddhist technical term, life and death is one of the expression of samsara. E Dogen dice che tecnicamente l'espressione vita e morte è uno degli aspetti del samsara. But he said in Shobo Genzo, life and death, he said life and death is Buddha's life. Ma nel quel capitolo dello Shobo Genzo chiamata vita e morte, lui dice vita e morte è la vita di Buddha. That means life and death is not something negative. E questo vuol dire che vita e morte non è qualcosa di negativo. If we cling to life and escape from death, then we suffer. Se noi ci aggrappiamo alla vita e cerchiamo di sfuggire alla morte, allora veramente soffriamo. But when we deeply see the impermanence, we see that death is not something we have to fear. Ma se noi vediamo chiaramente l'impermanenza, riusciamo a capire che la morte non è qualcosa di cui dobbiamo aver paura. So his advice is don't cling to life. La sua ammonizione è non aggrapparsi alla vita. And don't fear about death. E non aver paura della morte. Because life and death is one thing. Perché vita e morte è una cosa sola. When we are born, quando nasciamo, we will die. Moriamo. We have to accept that reality as life. Questa è la realtà che noi chiamiamo vita. Including being born, living and dying. That process is our life. Il nascere e il morire, questo processo è la nostra vita.